Benvenuti alla nuova puntata del Seed Pod. Oggi la nostra ospite è Sara Puddu. Ciao Sara, Ciao, benvenuta. ciao. Allora, finalmente facciamo una puntata con una ragazza, quindi, cioè, come dire, raccontaci un attimino questa esperienza. Mi hanno parlato, intanto noi non ci conosciamo, ti No, dico, è vero. esatto, quindi ci conosciamo durante la puntata. Mi hanno parlato tutti di te, sei una figura alla quale ho sentito parlare quasi più di Giuseppe, Beh, è praticamente. un'icona Ah, nuorese. sì. Sei veramente, quindi ti faccio intanto subito i Grazie. complimenti perché veramente vuol dire che quando una persona la senti nominare ogni 3 minuti vuol dire che comunque stai facendo un lavoro impattante Speriamo. su questa società. Quindi raccontaci un attimo la tua storia, come ti sei avvicinata a questo mondo, a questa Allora, società, come è nato tutto. innanzitutto mi scuso per la voce, però tra palestra e scuola Sei basta ampiamente questo. scusato. Eh, io ho iniziato a giocare a basket, mi sono avvicinata per mio fratello grande, Davide. Davide e Ugo in realtà, che è mio cugino e anche mio padrino è diventato più avanti. Lui giocava a basket e io mi sono avvicinata, andavo a vedere gli allenamenti e mi è piaciuto tantissimo. Poi aveva questo suo giocatore preferito che è Kobe Bryant e io ho iniziato a guardare questi video, a seguire lui gli allenamenti finché Giuseppe non mi ha detto ma perché non provi a giocare, perché non provi a iniziare a giocare a basket, seppur non ci fosse una squadra femminile nella pallacanestro nuoro, perché al tempo c'era la Locomotive femminile, che era anche molto forte, aveva la Serie B se non sbaglio. E io però ho iniziato con Giuseppe e sono stata molto fortunata perché sono del 96, ho iniziato con l'annata 96 e ho iniziato a giocare e mi sono appassionata subito. E fortunatamente ho trovato un gruppo, come ha detto nelle scorse puntate Marco Vassanello, una famiglia con cui siamo molto amici tutto adesso, ancora adesso. E abbiamo iniziato a giocare, ci siamo appassionati, abbiamo fatto i campionati, poi però a 14 anni le ragazze non possono più giocare con i maschi e quindi dovevo fare una scelta. È arrivato questo allenatore da fuori, Agresti, che mi ha fatto una proposta, che era quella di andare a giocare fuori. Io ho accettato, sono andata, ho fatto il provino, bellissimo, 10 giorni a Pesaro, niente scuola, mattina, sera allenamento, quindi sono tornata a casa contentissima, io ho detto a mia mamma no, voglio andare assolutamente, solo che quando sono tornata a Pesaro c'era anche la scuola, quindi dopo qualche mese non mi sono trovata benissimo, seppur Giuseppe ha insistito perché rimanessi, perché comunque ha detto rimani, io non ce la facevo, mia mamma giustamente ha detto torna, sono tornata qua, però non c'era ancora squadra femminile, quindi dopo un po' diciamo ho dovuto smettere di fare campionati, ma continuavo a allenarmi con i miei compagni e poi sono partita all'università. Avevo la possibilità di giocare, ma diciamo che ho preferito studiare e approcciarmi alla allenare. Ho iniziato a allenare. Giuseppe, come tutti, a Colletta a 17-18 anni, anche adesso, dice perché non provi a allenare, vieni agli allenamenti. Abbiamo iniziato con i piccolini, 3-5 anni. Poi a 17 anni mi ha fatto fare il primo corso, seppur devi compiere 18 anni, ma li facevo a ottobre. Quindi insomma, Quindi ho eravamo lì. iniziato a fare il corso e mi sono appassionata subito. Non sono partita subito all'università perché diciamo che non ero proprio una cima a scuola. Ho capito dopo che era importantissimo studiare, infatti è una cosa che insegno ai ragazzi che alleno da subito avere un metodo di studio, perché io ho fatto questo grosso errore. Poi mi sono trovata all'università a capire che era importantissimo studiare e avere una base di studio, perché il primo anno ho fatto una fatica perché dovevo trovarmi il metodo di studio. Quindi ho dovuto insisto tantissimo, ma non è facile, E non dirlo perché a me, guarda, eh, lascia stare, nel senso anch'io l'ho capito tipo... l'ho capito veramente tardi, però è una cosa su cui cioè, mi arrabbio proprio con i ragazzi su questa cosa perché l'ho vissuto sulla mia pelle, quindi so che è importantissimo studiare. A me il basket mi ha permesso questo, mi ha permesso di laurearmi, di Si è iniziare laureata in scienze scienze motorie, motorie, che è sì, quindi... a Urbino. I primi 3 anni li ho fatti a Urbino ed è importantissimo secondo me uscire un po' da Nuoro. Io adoro Nuoro, per me infatti sono tornata, sono qua. Per me è importantissimo, però è importante uscire, farti le tue esperienze, vivere fuori che cos'è il mondo, anche che a te qua ti sembra tutto difficile o che ti sta tutto stretto, invece poi esci fuori e vedi che non c'è tutta questa grossa differenza, in realtà è semplicemente
è un po' più grande il tutto, Sì, e Nuoro è un sì, po' sì, sì. piccolino e ti serve tantissimo uscire, e a me è servito tanto. Quello che ho imparato poi l'ho riportato qua e Certo, cerco di riportarlo qua. E l'università serve per questo, per aprirti la mente, diciamo. assolutamente. Ed è quello che cerco di portare ai ragazzi. Io sono laureata in scienze motorie triennale e magistrale lo stesso, preventiva adattata si chiama. E è una cosa che secondo me mi aiuta nella pallacanestro, mi aiuta tantissimo. Quindi provo a portare questo che ho imparato in questi anni. Ora sembra così, ma a me sembra ancora di averne 18, ma ne ho 27. Credo di essere ancora giovane, credo. Se chiedete ai Noi ti miei... diremo sempre di sì perché siamo ma un se po' chiedete più ai miei aggranditi, ragazzini, quindi... sono praticamente, cioè, sono già tanto vecchia. Perché per loro sopra i 20 anni sei grandissima, è difficile. Però diciamo che il basket per me è stato fondamentale in tutto. Quindi ringrazio mio fratello che ha iniziato a giocare perché mi ha fatto approcciare a questo. Giuseppe che mi ha iniziato a far allenare. Poi il mio allenatore è stato Salvatore Pinna, che mi ha preso dai 13 ai 18 alla fine. E per me è stata una figura fondamentale che mi ha fatto capire quanto il ruolo dell'allenatore sia importante. Perché in NBA magari non vedi questa figura, a parte l'allenatore di Golden State oppure Phil Jackson, che Sì. sono figure che ti ricordi, poi fai fatica a ricordartene altri. Quello di Miami mi viene in mente, Pat ma Riley. sì, cioè, fai fatica. Invece Sì, sì, sì. già in Europa Ettore Messina, sì, no? te ne ricordi molto di più, ma Sì, anche in sì, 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 Italia. sì. In Italia adesso c'è l'allenatore Banchi, mi pare che si chiama, della Virtus, che ha fatto questo percorso agli europei e tutti hanno visto quanto era importante questa figura Sì. dell'allenatore. E io penso che soprattutto in una fascia dai 6 ai 18 anni sei presente. Io ci sono ragazzi che vedo tutti i giorni, sei presente nella vita dei ragazzi costantemente, quindi devi dare il buon esempio, ma devi essere anche empatico con loro, Assolutamente. perché è una figura che si ricorderanno, come il professore, se ce l'hai per tutti i Sì. 5 anni. Io per esempio ho un ricordo di un mio professore, una mia professoressa, che è una delle poche professoresse che mi diceva, ripeto, non ero bravissimo a scuola, mi diceva continua a studiare, vai a studiare, mentre qualcuno magari mi aveva fatto, forse è meglio se smetti. Il professore. E io Madonna. ho detto, vabbè, ho preso un anno sabbatico, ho iniziato ad andare nelle scuole e questa professoressa continua a dire continua a studiare, vai a studiare, e alla fine c'aveva ragione. Sì, certo. Aveva ragione, ripeto, la pallacanestro è stata per me fondamentale anche nel percorso di studio. Torniamo un attimo al discorso di Pesaro, no? Che chiaramente adesso vedrai con occhi diversi, perché quando sei andata eri molto piccola, Sì, 15 anni, fondamentalmente, avevi 15 anni, quindi dopo oltre 10 anni, no, che sono passati, come riguardi a quell'esperienza lì, no? Sicuramente, chiaramente sei distaccata, magari un po' meno emotiva a riguardo, immagino. Sì, Come la rivedi? Ci sono delle cose che poi a posteriori dici avrei fatto in maniera diversa o sì, hai... è a scuola principalmente, perché in palestra ero coccolata. Ero vista proprio perché era una società in realtà abituata a prendere ragazzi Ecco, raccontaci un da po' di fuori. qual era Che non è una l'approccio cosa, lì. non è una cosa scontata, Eh. perché noi abbiamo diversi ragazzi in tutti questi anni che hanno provato a fare questa esperienza. Mhm. Hanno fatto questa esperienza e hanno provato ad andare fuori. Qualcuno non si è trovato bene in palestra con gli allenatori perché gli allenatori sono diversi, cioè in Sardegna siamo diversi. Sì. Fuori ti devi abituare magari a un modo di fare che non è che sia sbagliato, è semplicemente diverso dal nostro. certo. Esatto. E magari a primo impatto i ragazzi rimangono colpiti. È quello che a me non è successo. Cioè io mi sono trovata benissimo con la squadra, con l'allenatore, con il preparatore. La cosa che sicuramente non farei è cioè mi concentrerei sulla scuola per non essere distratta da quello, nel senso la scuola a me è quella che un po' mi ha fatto tornare. Mm. Purtroppo la diversità anche a livello scolastico è quello, non la palestra. Sì. Se
non avessi fatto la scuola sarei ancora là. Staremmo parlando di un'altra cosa. Però fa parte del percorso di crescita. Quindi praticamente il suggerimento che dai a chi si dovesse trovare in quella situazione lì è cerca di non farti condizionare troppo dall'aspetto scolastico. No, ma anche tutte le cose esterne, perché tanto tu stai andando là, ti hanno preso per giocare a pallacanestro. Esatto. Però c'hai 15 anni, quindi devi fare anche un percorso di crescita e di studio. Però stai là andando là per giocare, stai giocando a pallacanestro, quello che ti piace fare, devi concentrare su quello. Poi fuori ci possono essere, puoi litigare con qualcuno, però stai andando là per giocare a pallacanestro. Io quel consiglio che darei, tornando indietro lo farei, concentrarmi sulla pallacanestro. Cioè, poi tutto il resto deve andare di pari passo, però non ti puoi far distrarre da tutto il resto, perché poi vivi delle esperienze. Io ho questo ricordo, viene questa ragazza della nazionale e noi stavamo facendo allenamento, ripeto, ero piccolissima, se penso ai 15 anni di adesso ero piccolissima, e avevamo fatto una lezione sui blocchi. Questa ragazza enorme aveva fatto un blocco, io ero seconda nella fila, aveva fatto un blocco e aveva sperso questa ragazza. Io ero subito dopo, sono andata ultima, vado ultima, e questa cosa mi aveva, perché blocchi, fisicità, soprattutto femminile, mi aveva stupito, e ho detto no, io voglio fare questo. Poi purtroppo mi sono fatta condizionare da un sacco di altre cose e sono dovuta tornare. Però il focus sulla pallacanestro è rimasto invariato, perché non giochi, ma alleni. Quante ore passi in palestra ogni giorno Dalle con 3 i alle bambini? 10 più o meno. Da 3 alle 10 ogni giorno, più tutti i weekend comunque impegnati con le partite. Non lo farei, tipo anche ieri ero in palestra, sono stata dalle 3 alle 10. Se non fosse la cosa che davvero mi piace fare di più, non lo farei. Perché poi la mattina comunque non è che mi giro i pollici, lavoro lo stesso, quindi è cioè sto andando a usare quel tempo come penso che sia meglio utilizzarlo. Cioè magari palestrina, io faccio anche la palestrina, essendo laureata in scienze motorie, gli insegno determinate cose, poi magari c'ho il mini basket, poi c'ho il basket, poi c'è tutto diverso. Tu vedi, devi lavorare con macchinari, poi devi lavorare con i bambini, poi devi lavorare con i grandi, che spesso sono peggio dei bambini. Però io ricordo che il tuo, dunque, quando è l'ultimo anno? Il 2018 o 19-20, se non ricordo. Quando Comunque, hai giocato? No, il 2021, subito che ci hai seguito tu, io ricordo, non ho subito un dolore, un infortunio, Ah, è stato la troppo preparazione. importante l'approccio, quindi la preparatore, comunque di una persona che ti segue, competente, che sa quello che devi. Forse è stato l'unico anno che non abbiamo avuto risentimenti muscolari o infortuni. No, Infatti non te mi lo stavo ricordo. proprio per chiedere, no? C'è una cosa che ti riconoscono tutti, il Sergio Sì. me lo dice sempre, ma parlando anche con gli altri ne sono tutti d'accordo, no? È stato un po' lo step evolutivo dal punto di vista della preparazione che hai portato all'interno della società. Quindi raccontaci un po' come è avvenuta questa cosa, che tipo di, come dire, che tipo di progresso, no, hai Non è portato? stato facile perché la preparazione, ancora ora, però molto di meno, viene vista come una cosa, vabbè, dai, fatti una corsetta, un po' di stretching, non è così. Cioè, È fondamentale. lo stesso io facendo i corsi, andando all'università, mi sono resa conto che è molto molto più complesso di quello che sembra. Cioè, un solo esercizio, a seconda di come lo fai, ti può cambiare tutto. Quando io mi sono approcciata la prima volta, ovviamente parlando con Giuseppe, lo stesso Giuseppe mi ha detto sì, è una cosa importante, proviamo a farla. O prima c'era l'allenatore, quando io ho iniziato, Davide Magia, e lui ci teneva tanto a questa cosa. E mi ha detto no, facciamo il warm up, facciamo poi la parte di 40 minuti di preparazione, poi facciamo il del fatica. Ci teneva parecchio perché, se non sbaglio, lui ha subito diversi infortuni. E questa cosa, anche io in realtà mi sono girata caviglia, ginocchio, e magari facendo un percorso di preparazione. Sono infortuni che si potevano evitare. Sì, si possono evitare, è sicura, perché a livello di percentuali è una cosa provata. Anche io, per esempio, alleno squadre femminili. Purtroppo c'è una percentuale di rottura di legamenti del crociato Però anteriore. lì un giorno mi raccontavi il discorso legato al crociato anteriore femminile, nel femminile. C'è una casistica elevatissima in un'età adolescenziale. Sì, dai 15 ai 19, fai anche dai 14 ai 19 senza contatto, il 64% di ragazze che si fanno male, che puntano il piede, balla, volgarmente detto, e parte il crociato. Purtroppo è successo anche quando io facevo la preparazione a una ragazza però con contatto, piccolissima questa ragazza, 14 anni, che giocando una partita si è rotto il crociato. Poi là a 14 anni è una cosa abbastanza importante.
Quindi già quando sei grande ti crolla il mondo addosso. Se vedete i calciatori, i giocatori anche di pallacanestro, quando si rompono il crociato pensi di non poter mai tornare come Sì. prima. Secondo me è una cosa che è una casistica molto elevata, ma se magari presa da piccolini, fatta tutta una serie di valutazioni, perché le valutazioni vanno fatte. Spesso si dà una scheda, fai questo, non è così. Cioè se io c'ho davanti Sergio, c'ho davanti a te, non è che poi posso dare la stessa cosa. Cioè vi devo valutare e vedere un po' cosa posso far fare a lui, chiedere che tipo di infortuni ha avuto, cosa posso far fare a te, perché è molto facile, vabbè dai, fai questo, poi si fa male, come mai? Per questo motivo. Perché ognuno ha esigenze poi Esatto. diverse, Ma sai atleti. che anche ad altissimo livello, io l'altro giorno penso, no, non l'altro giorno, qualche tempo fa guardavo quella trasmissione che faceva Vieri con, come si chiama, la Bobo TV, sì, Bobo la TV. Bobo. che praticamente avevano intervistato Ronaldo, il fenomeno, e parlavano proprio della differenza di come ci si prepara adesso e prima, no? Sì. Quindi anche ad altissimo livello, ai tempi di Ronaldo, lui diceva, a me mi facevano fare della preparazione che per me era deleteria. Per il mio tipo di giocatore mi hanno praticamente rovinato, quindi tipo anche i suoi infortuni eccetera molti attribuiscono a un'ignoranza tra virgolette Anche da quel punto perché di spesso vista. veniva fatto a fare, cioè c'è proprio una programmazione, cioè io non posso farti fare la stessa cosa che ti faccio fare inizio stagione, durante la stagione o a fine stagione o anche quando non stai giocando. Cioè è proprio, deve essere a livello metodico, deve essere ben organizzato. Cioè se io ti faccio fare la stessa cosa che ti faccio fare a inizio stagione, durante la stagione non sto facendo una cosa che va bene per poi portarti a non avere infortuni, ma magari dobbiamo giocarci le Final Four. Esatto, essere E pronto non sei tutto pronto, l'anno. esatto. Io ricordo un anno abbiamo avuto un problema di questo tipo, cioè abbiamo fatto una fase di carico nella fase finale, sembrava playoff imballato. Non questo- riuscivamo proprio atleticamente a reggere Poi il passo. puoi sbagliare perché Certo, quando una programmazione magari esatto, slittata di un mese ha sicuramente creato questo tipo di... gli anni dopo eviti di fare lo stesso errore. Certo, chiaro. Invece non è così facile, diciamo, perché anche io lo vedo anche da allenatore. Tu hai una tua metodica e è quella, appunto, non la cambio, rimani così. Non è così, cioè, a seconda di chi hai davanti, a prescindere che sia preparatore o allenatore, è diverso, devi vedere chi è davanti. Io alleno maschi e femmine, non è che mi rapporto in modo uguale con i maschi e con le femmine, è completamente un mondo diverso. Per certi versi a volte è più difficile quello maschile di quello femminile, perché quello femminile tu dici una cosa e la fanno, cioè provano a farla. Sono più diligenti, Sì, dice. intensità diversa, non è paragonabile, anche io perché avendo giocato sia con maschi che con femmine, anche se le ragazze in campo si picchiano il triplo. Sì. Sì, io questa cosa dalla prima partita l'ho proprio notata. Sono entrata in campo dopo anni giocati con i ma tirati di capelli. È proprio, se voi andate a vedere una partita femminile, la prima cosa che si nota è che ci sono 400, contatti. ma le palla a due proprio, perché si aggrappano al pallone e le vedi tutte le ragazze addosso, si picchiano il triplo di più. Quindi devi stare attento anche a queste cose, anche come preparazione, come allenatore, come ti rapporti. È diverso. Altre differenze, beh, è molto interessante questa cosa qua. Altre differenze che hai notato? Io ho avuto la fortuna in questi anni di avere un gruppo femminile da quando avevo 18 anni forse. Poi partendo dall'università l'ha preso un altro allenatore, io tornavo, facevo un po' di allenamenti, però ho avuto questo gruppo di ragazze da quando avevano forse 7-8 anni. Adesso ti parlo di ragazze che hanno 15-16 anni, quindi abbiamo fatto il percorso di crescita assieme, alla stessa cosa con i maschi, con un gruppo di ragazzi che ho. Ed è proprio un approccio diverso. Tu vedi le ragazze che fino ai 12 anni vanno a livello intenso o a livello di intelligenza anche di più dei ragazzi. Poi crescendo l'intensità cambia. L'intensità delle ragazze cala e invece quella dei maschi cresce notevolmente. Però a livello empatico è un mondo diverso, è proprio un mondo diverso, perché con le ragazze secondo fai un canestro, un semplice canestro, un lay-up da sotto canestro, e magari quella ragazza ci ha messo mesi e mesi e mesi per fare questo tiro, in partita lo fa ed esplode di gioia, tutte esplodono di gioia. Invece i ragazzi per fare questa esplosione di gioia, io lo vedevo ieri con i bambini, ci deve essere uno per far cadere le caviglie, deve segnare allo scadere. Ieri c'erano tutti i bambini che facevano i gesti dell'NBA, Bellissimo. è proprio un mondo diverso anche sotto questi aspetti. Invece a livello familiare mi interessa sempre come sono queste interazioni. Abbiamo avuto Gallarato
che aveva questa interazione particolare con i genitori perché il padre, lo zio allenavano, quindi beh. c'era questa cosa. Invece tu a livello familiare come la gestisci? Sono i tuoi fratelli che comunque Tutti e due giocano, esatto, sì. giocano. Cioè, Lian ci sta filmando, quindi lo Elia ringraziamo gioca e e lo grazie al cielo salutiamo. non allena. Invece Davide ha giocato, ha fatto anche Serie C, credo. Se Sì, ricorda. sì, con noi, Serie sì. C, Serie D da piccolino, poi come è partita all'università ha iniziato a allenare, anche lui allena, è tornato, ha rigiocato e adesso è su a Milano, allena, è anche molto bravo, gli piace stare in palestra, magari, non so, in futuro torna, ci dà una mano, vediamo, speriamo. Io lo stesso l'appello, sempre. mi Io lo piace. stesso sempre. Tra Invece- l'altro il gruppo di Davide a me è rimasto particolarmente Sì, nel cuore. Sono 92. un gruppo bellissimo, bellissimo, 92 affiatatissimo, sempre in è palestra. unito, molto unito, fa parte anche mio cugino infatti di questo gruppo, è unito, c'è Francone che gioca tuttora, gioca in Sì, prima ma anche i squadra. ragazzi che magari giocavano meno erano comunque molto attaccati a questo gruppo. Sì, sì. Erano veramente una bella annata. Perché è un gruppo che è Anche in cresciuto termini di assieme. amicizia, non solamente di squadra. Sì, sì. È Molto un gruppo- seguiti, molto compatti, sempre insieme. Esatto, belli è veramente. è cresciuto assieme ed è fondamentale, è fondamentale. Invece, per esempio, Elia, l'altro mio fratello, non ha avuto questa fortuna. Il 2000 è un anno che ha avuto molto più problematiche, devi essere anche molto più fortunato. Sì. Io, per esempio, sono stata fortunata come l'altro mio fratello. Elia no, però è l'unico che gioca ancora adesso. Non so se Il no- gruppo di là forse Enrico Mereu. Ah, no, ma è 2001 in realtà. È più grande, è più piccolo. Sì, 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 sì. Ah. Il 2001 Pensavo- lo stesso era una bella annata. Lo stesso, ma devi essere, non è così, devi essere No, fortunato. beh, certo, Da quando sei certo. piccolino lo vedo anche allenando adesso, ci sono gruppi già molto, tipo il gruppo di Mauretto, Sì. sempre in palestra, dalle Sono 3 presi sempre, è un benissimo. gruppo, è raro che non li vado in palestra, se non li vado in palestra mi preoccupo. No, ma si vedono proprio un'oretta circa prima lì Sì, fuori sì, nel sì. campo Alconi. Sì, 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 Giocano fra di loro, poi allenamenti. Esatto, anche là Sono molto attaccati alla sì, pallacanestro e al Alconi. Sì, la sì, fortuna sì. anche anche quando porti. E allora, ha iniziato mio fratello di noi, poi ho iniziato io, poi Elia, anche se era quello più restio di tutti, cioè più anni, no, vado a fare a calcio, venivano tutti i miei amici, dicevano no, vado a fare basket. Poi invece è l'unico che continua a giocare, Sì, l'unico, sì, sì, adesso sì, sì. in promozione stiamo giocando. Sì. È l'unico che continua, gioca, viene sempre agli allenamenti, prova a portare, anche se caratterialmente siamo completamente diversi, tutti e tre. Lui per esempio è molto più, come si può dire, in maniera Esuberante. gentile. No, è Molto più serbone. esatto. Buone, cioè. Quindi Carica lo rispecchia in spirito, pieno. Esatto. Esatto, però una volta che entri dentro, perché lo sai meglio di me, sicuramente le dinamiche della prima squadra, tu quando sei piccolino entri, vedi questi, che ora non è più, che magari come te c'erano, quando c'eri tu in prima squadra c'erano uno tutti stacco grandi, d'età molto- c'erano molti più grandi, ora sono molti di meno, sono 3 o 4, no, 4 dai, 3 o 4, quindi i piccoli entrano e sono quasi maggioranza, però hanno questa visione sempre dei grandi, lì poi no, ha 24 anni, quindi non è neanche così grande, quando entravi prima in prima squadra c'erano i trentenni, anche di più. 35 anni. Quindi tu piccolino a 15 anni entravi e facevi aiuto. Adesso lo stesso. Lui già da quando aveva 20 anni ha questo carattere tipo no, sei in prima squadra, vieni, prova subito. Però è quell'approccio giusto, secondo me, no? Sì, ti serve. Ti certo, serve anche certo, quello. sì, Ti sì, serve sì. anche quello che magari ti coccola, ti prende da parte, ti fa vai piano piano. Come non lo so io se è una cosa tipica delle prime squadre, ma da noi funziona che già da quando c'eri tu, il piccolino si trova il padrino di pallacanestro. Sempre questa cosa. Che ricordano tutti. Il padrino di pallacanestro, quindi anche da noi adesso questa cosa si stanno divertendo tantissimo. Allora tuo padrino è quello, Marco Bassanello, Elia Puddu, e ci sono un sacco di e quindi tu li vedi magari che vengono i piccolini, da noi c'è Peppino che è per esempio il figlioccio di Elia, e vede questa cosa come li chiamano anche padrino, Fizzul, fa ridere tantissimo. Bellissimo, Bellissimo. bellissimo. Però è un modo per farli entrare all'interno della squadra. Sì. Tanto qua a Nuoro è per quello che ci sono pochissimi senior, perché poi Arrivato a una certa età, vai via. ovviamente Poi vanno fuori per se l'università. vuoi tornare, se ti trovi bene, se c'è torni, ma non sono così tanti.
Certo, Cioè, sì, vabbè, infatti bisogna comportarsi in base a questo tipo di cioè bisogna gestire la società in base, tenendo conto di questa dinamica che è fondamentale, come hai detto tu, per la crescita del ragazzo è fondamentale un'esperienza all'esterno, per sì, sì, cui sì. Sì. Ti è fa chiaro, è crescere chiaro. tanto. Sì, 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 ma sì. poi non è nemmeno da, diciamo, cioè dopo questi 3-5 anni puoi tornare a Nuoro. Ah sì, assolutamente. Beh, alla fine Da... tutti noi comunque, io Esatto. non sono tornato a nulla, però per esempio torno a fare questa iniziativa, cioè cerchi, ti lascia sempre qualcosa dentro, per cui cerchi in qualche modo poi di restituire, di Sì, sì, portare il tuo contributo, insomma. pallacanestro rimane Eh. Sì, dentro ognuno di noi, questa insomma. cosa è, io la Sì. noto da tutti i miei amici, ma anche dagli amici dei miei fratelli, tutti quelli, perché poi noi siamo circondati da gente che è entrata a far parte della pallacanestro Nuoro, ma anche dagli zii. Tu una volta che ci entri, cioè, rimani dentro questo mondo, rimani proprio che sia come dirigente, che sia come allenatore, che sia come, magari porti tuo Anche tua madre è figlio. socia, giusto? Sì, Quindi sì, sì, è sì, sì, proprio sì. una famiglia al Sì, completo, sì, dai, sì, dentro, sì, sì. dentro pallacanestro Nuoro. Fa parte, cioè, ti Perché accompagna proprio. diventa una famiglia a tutti gli effetti. Sì, Ti ma piace condividere un pochino tutto? esatto, il fatto di avere anche la palestra in gestione, cioè ci sono ragazzi, come dicevo prima, che vengono dalle 3 e se ne vanno alle 8, cioè perché tanto sanno che la palestra è aperta, che gli allenatori, seguendo le regole, ti fanno rimanere in palestra, e c'è la clubhouse dove puoi stare con i compagni e Sì, da ridere e poco ho visto c'era scherzare. un paio di ragazze, un paio di ragazzi facendo i compiti. Sì, fanno i Come, compiti. come funziona questo discorso della clubhouse? Raccontaci un pochino. Allora, la Clubhouse è nata sia come punto appunto per fare i compiti, oppure anche per stare insieme a un tuo amico, a un tuo compagno di squadra. La stessa prima squadra, dopo gli allenamenti, dopo le Mangiano una partite, pizza, sì, la comunque c'è vivono un come momento punto di di incontro. confronto dove Però la cosa che più mi stupisce, noi abbiamo molti ragazzi che vengono da Orgosolo, da Dorgali, da Orosè, da Olbia addirittura, e vengono prima, perché magari prendono il pullman, mi chiedono posso andare in clubhouse a studiare, passano quelle 2 orette a studiare, quindi serve anche per quello, oltre come... è veramente una società aperta, esatto, aperta a qualsiasi tipo di aiuta... esigenza dei ragazzi. e Sì, cerchiamo- io sono dell'idea che possiamo fare sempre di più Cioè, e possiamo dare molto di più, però ogni tanto la vedo da fuori e penso, ma non è una cosa scontata. no, Non è una assolutamente. cosa scontata Tra l'altro richiede che... anche un grosso impegno da Sì, parte di tantissime figure. sì, io forse sbagliando, ma ormai è una cosa che do veramente per scontato, ma perché la vivo tutti i giorni, però magari qualcuno che la vive meno di me, che viene, lo vede e fa, non è una cosa scontata, perché voi fate venire i ragazzi che magari invece di uscire in giro, stare in giro a Nuoro fino alle 10 di sera, vengono, oltre a farsi allenamenti, rimangono, si fanno 2 chiacchiere, oltre con i loro compagni di squadra, con i più grandi, quindi creano proprio legami. Sì. E creare la Clubhouse è stata cercare di ampliare ancora di più questo discorso e ci stiamo riuscendo. Quindi speriamo di migliorare sempre di più e di aumentare appunto i ragazzi che si appassionano come siamo appassionati noi. Assolutamente. Ma secondo te cosa bisogna fare per far appassionare più anche le ragazze, diciamo, a questo mondo della pallacanestro? Non è facile, non è facile difficile. perché poi in questo periodo storico, diciamo, approcciarsi allo sport è molto complesso, soprattutto per le ragazze. Come mai? Perché diciamo che fuori attira molto di più. Io sono una che usa molto il telefono, Sì. devo essere onesta. Sì, non dirlo a me, Il telefono ti risucchia tanto tempo, stare sul divano è comodo, quindi se non ti sei approcciato fin da piccolo, diciamo... secondo te la sfida è proprio tirar fuori le persone da quel mondo digitale? Sì, perché è un mondo che piace. Mhm, E ripeto, sì. io uso molto il telefono. Sì, sì. Quando sono in palestra non lo uso proprio, Ok. perché non ho il Certo, tempo materiale. Quindi penso, l'obiettivo è quello di portare in palestra, perché anche i ragazzi quando sono in palestra non lo usano, certo, sì, sì. è portare i ragazzi già da piccoli, perché poi quando cresci, ho avuto anche ragazzi che hanno iniziato ai 12, ai 13 anni, che comunque sei già un pochino più rischio di iniziare uno sport nuovo, Sì. però anche nelle scuole che noi ho avuto ragazzi che hanno iniziato a 13 anni e ora sono super appassionati. Mhm. Più difficile con le ragazze, è molto importante magari farle iniziare da subito, che sia qualsiasi tipo di sport, però la pallacanestro ti dà soddisfazioni. A me piacciono tutti gli sport, non Sì. sto dicendo che magari un altro sport non mi permetterei Esatto, mai, certo. guardo qualsiasi tipo di sport, però ti dà delle soddisfazioni
che ti permettono di portare questo sport poi anche quando sei più grande. Magari partire anche noi abbiamo una ragazza che ha fatto tutte le giovanili con noi, ha partito all'università e sta giocando fuori, che non è una cosa scontata, perché magari quando esci, io per esempio non ho continuato a giocare all'università, e quando esci è più difficile continuare. Nell'ottica dei social media, secondo me, io ho un'idea, il basket secondo me vince perché è più instagrammabile, Sì. più tiktokabile, cioè Sì. rispetto a un altro qualsiasi sport, altro sport. cioè è fatto per quello, sembra quasi fatto apposta, Infatti no? ci sono un sacco di appassionati che non hanno manco mai giocato a basket, Vero. però perché questa cosa Si adatta molto di più a tutti i format. Sì, tantissimo, ma anche cioè, non lo so, proprio ti prende. Ti prende Perché molto comunque di più. è un po' più spettacolare, ma Esatto. anche a bassi livelli, che ne so, cioè tu su Instagram puoi far vedere che uno tira e segna, no? Sì. Mentre invece col calcio, cioè, o vedi l'highlight di Ronaldinho che fa un doppio passo molto spettacolare, un però, gol da lontanissimo. cioè, però capito, comunque far vedere a livello amatoriale, comunque a livello giovanile Guarda, delle io cose. penso che nella pallacanestro la grossa differenza che c'è, che tu puoi andare a vedere la pallacanestro anche a basso livello. Perché? Magari stai perdendo anche la partita di 30, a parte che può cambiare. Io ho visto Sì, partite sotto di bellissimo 30, vinci, poi alla fine se le ribaltate. Non è mai completamente. finito. Ma poi anche se sei sotto di 30 può succedere un qualcosa, un'azione spettacolare che ti lascia la bocca aperta. Invece nel calcio se c'è una grossa, per esempio nel calcio se c'è una grossa disparità, è difficile, Sì. è difficile. Anche nella pallavolo è più Sì. difficile. Invece il basket ti attira sotto questo punto di vista, Sì. ti attira proprio. Sì. Per la pallacanestro forse apre la strada a più società, cioè per esempio Sì. l'NBA adesso negli ultimi anni non c'è stato un dominio di una società, No. di una franchigia, che c'è sempre esatto. stato, tutte erano la superstar, 1, 2, 3, comunque sono squadre più alla pari. Sì. Esatto. Mentre invece nel calcio parliamo che adesso in questo caso l'Inter quest'anno Sì. È più, fa un altro sport rispetto, Esatto. soprattutto dalla quinta in giù, è più elitario da quel punto di vista. Invece lì, nella cioè, pallacanestro, sono le anche in Serie A, caste, non riesci. Anche se quando ha vinto la Dinamo, non so se ti ricordi, nel 2015 quando ha vinto la Dinamo, che come ha fatto a vincere la Dinamo? aveva può uno succedere, squadrone, eh. aveva uno squadrone. Sì, però rispetto magari- ha speso un decimo di Milano, senz'altro esatto, sì, possono però succedere queste sì, cose. nella pallacanestro queste cose Sì, sono sì, più sì. Cioè, comuni, più frequenti. Esatto, quindi secondo me questa cosa attira tantissimo, Assolutamente. attira parecchio. Possono succedere anche che magari la prima perde contro l'ultimo. Poi È un po' succede- figlia del sogno americano, chiunque esatto. ce la può fare, no? C'è un po' Bellissimo, quella... bello, Sì, bello, sì, ok, sì. ok. Va bene, siamo un po' in chiusura, vogliamo dire, visto che tu sei a contatto con i ragazzi tutti i giorni, stai facendo un lavoro straordinario, vogliamo chiudere con un richiamo all'iscriversi, ci piacerebbe veramente, uno degli obiettivi, quindi stiamo facendo questo podcast anche per portare sempre di più la consapevolezza dell'importanza di questo sport, di questa società all'interno di Nuoro, quindi ci piacerebbe concludere con un richiamo, con una chiamata all'azione, diciamo, per i ragazzi, per i genitori, per dare una chance, no? provare lo sport, provare questo a sport. capire cosa consiste, che tipo di regole ci mette, che tipo di impegno richiede. Allora, diciamo che come quando a inizio anno, che vai nelle scuole, chiedi ai bambini perché non provi, io quello che consiglio è di provare appunto questo sport perché, come ho detto prima, oltre a entrare a far parte di una grande famiglia, ti dà dei valori che poi ti porterai per sempre, per tutta la vita, e magari quando sei piccolo non lo percepisci, però Crescendo. tu genitore è una cosa che entri in palestra e noti, infatti, Certo. e invece tu bambino sta a noi poi allenatori cercare di farla appassionare tutto quanto, però secondo me entrare a far parte di questo mondo ti permette di toglierti delle soddisfazioni, non che devi vincere la Coppa del Mondo, però anche personali, che ti possono aiutare poi anche nella vita di tutti i Dà giorni. un'impronta per tutto, che ti porterai dietro per sempre. Un'impronta, dei Esatto. legami, delle relazioni, delle amicizie che rimarranno, perché di fatto c'è un Di patto. fatto tutti diciamo raccontiamo esatto. la stessa cosa, quindi vuol dire che è una cosa che ci portiamo Che dentro, rimane, che sì, a sì, tutti sì, i sì. livelli, a tutte le età, no? Dai più Sì, piccoli sì, ai sì, più sì, grandi, conosci persone appunto più piccole ai più grandi, Esatto. quindi invece che interfacciarti sempre solo con quelle persone che hanno la tua età, quello ti fa crescere un sacco. Tantissimo, No, anche perché- rapportarti appunto con le persone più grandi, il famoso no, come dice Giuseppe, Sì. che sia di una persona più grande, ti fa crescere. Sì, Io sì, penso sì. che far parte di questa famiglia, come la chiamiamo tutti, ti aiuti a crescere e che te la puoi portare.
Per fino tutti alla noi fine. è stato così, quindi senz'altro secondo me potrebbe essere una bella, poi voglio dire, si prova uno sport, non è detto che debba Esatto, piacere per forza, No, perché poi gli certo. sport ognuno magari è portato per fare scelte diverse, Certo. però diciamo che la palestra è aperta a tutti e sarebbe Esatto. bello riuscire a far conoscere questo sport anche a chi magari non ha avuto modo né a livello scolastico né a livello magari familiare, come magari è Esatto. successo, di praticare questo sport e capire un po' la complessità ma anche la bellezza Esatto, di questa attività sportiva, no? assolutamente. Questo è un bel momento per farlo. Noi ci sono anche, appunto, come diciamo spesso nelle puntate, ci sono dei campetti, ci sono dei posti nei quali poter praticare la pallacanestro anche al di fuori della palestra, per cui avere qualcuno che all'interno della palestra ti insegna, ti indirizza e poi ti puoi portare quello sport anche all'esterno. Esatto, e esatto. Secondo me veramente questa è una determinante. cosa importantissima. Io lo dico sempre a tutti i ragazzi che alleno io. I ragazzi che avete come compagni di squadra, gli allenatori, i preparatori, i dirigenti, poi sono delle figure. Cioè, io parlo sempre di uno dei dirigenti che è stata una figura, che è Francesco Mura. È una figura Onnipresente, importantissima per me. onnipresente. Cioè, Da bravissimo. quando io lo conosco da quando avevo 6 anni, ora ne ho 27, fate un po' il calcolo. È stato proprio come Giuseppe un secondo babbo. Ed è una persona che mi aiuta in tutto, Sì. cioè mi si blocca la macchina, Ti chiamo Francesco. Esatto. Sì, Quindi sì, sono sì, cose che è proprio tu ti approcci a questo mondo, conosci queste persone che siano compagni di squadra che poi diventano fratelli, amici, allenatori o dirigenti. Questo approcciarsi a questo mondo che è la pallacanestro ti può aiutare in tutto. A me mi ha aiutato con la scuola, a qualcuno magari lo può aiutare con una problematica familiare, una problematica, qualsiasi tipo di problematica. Secondo me approcciarsi a questo sport lo consiglio perché ti aiuta e spero che molti ragazzini vengano a provare, vengano a trovarci. certo. Grazie mille Fantastico. Sara, è stato un piacere Grazie, fare questa Sara. chiacchierata. Grazie a voi per averci ascoltato, noi ci sentiamo alla Ci prossima vediamo alla puntata. prossima puntata.